Mi chiamo Julia Monier Questa è la mia prima fidanzatina E questo è il mio primo bacio Per tutte le mie donne sono il gatto nero Lo specchio rotto il venerdì 17 Ciao, come va? Ma teni via, non mi toccare! È una reazione allergica alla tua saliva Credo stia dicendo che tra voi è finita Ormai avevo gettato la spugna Finché un giorno non decisi di darmi un'ultima Un'ultimissima possibilità Oggi è il mio giorno fortunato Davvero? Le cose cambiano Io detesto perdere Sì, allora stambia la larga Questa volta doveva essere diverso Attenzione! Tenevo che ti accoltellasse Sei capita Ah sì? D'oggi e poi? Fa' attenzione Sono un periodo sfortunato, dopo che? Ho scelto lei per la creazione di questa auto elettrica Domani mi raccomando puntuale col cliente Ora che ho l'appuntamento più importante della mia vita Mi faccio a scaletta Questa giovane è ambiziosa Lavora con lei? Eh, no Da quanto tempo hai iniziato a avere questa enorme sfortuna? Pensaci bene Ho un'altra proposta con un'altra citante Design No, i miei disegni! Quando è troppo e troppo tra noi è finita! La maledizione è scomparsa Julian, che ci fai qui? È finita La storia della sfortuna Ah sì? E come faccio a saperla? Così Sta benissimo! Lo sapevo Siamo liberi Che succede? Sei allergica alle ostriche? Che io sappia no